Il nostro paese è fatto di tante realtà. Gli ultimi 20 anni di vita politica italiana hanno provocato inevitabilmente tanto scontento, sì, portando i cittadini a sviluppare e a convincersi che la propria ribellione verso le istituzioni sia un principio di libertà. Ma è sempre così? Il patto sociale che sta alla base della Costituzione avrebbe dovuto generare una cultura basata sul principio fondamentale che al bene per pochi si debba contrapporre il bene per tutti. Questo che vi leggerò ora è un pensiero, definiamolo molle, per non dire altro. È lo sfogo volgare, qualunquista e arrabbiato di un cittadino che si vanta di non pagare le tasse, rivendicando a sé quello che crede essere uno spazio di libertà contro un sistema che, a suo modo di vedere le cose, tende a divorare tutto, non rendendosi conto che il proprio egoismo ricade sulla società come un danno enorme, perché il patto sociale che sta alla base della Costituzione repubblicana va esattamente contro il desiderio bramoso di avere tutto per sé, privilegiando al contrario il principio del mutuo soccorso, permettendo di recuperare la dignità del vivere sociale anche gli ultimi, coloro che non ce l'hanno fatta, in nome del desiderio ingordo e insaziabile che, negando agli altri ciò che è da tutti dovuto, infatti si esercita un atto, diciamo, di latrocinio. Desideremmo tutti vedere un mondo che rinneghi finalmente la bramosia dell'avere, fondandosi su quanto una volta era tal desio. Amico caro, a chi li dovrei i miei soldi? Amico caro. Amico caro, allo Stato? Ma stiamo scherzando? Io ho cominciato a lavorare a 15 anni io. Non come quelli che fanno la rivoluzione intellettuale e si riempiono la bocca con la solidarietà per sputarla poi in faccia alla gente come me. Che non è mica una cosa che si mastica, la solidarietà. Non ti riempie lo stomaco e non dà da vivere alla famiglia, no? La solidarietà. Io quando ho cominciato, io avevo un padrone che se non lavoravi come Dio comanda, a calci nel sedere, ti facevano tirare avanti la giornata. Guarda adesso i miei operai, guardali, che mangiano il panino nella pausa da pranzo. Ma credi che avessi una pausa da pranzo io, quando ho cominciato a lavorare? E adesso questi li dovrei assicurare e mettergli su le marchette ogni mese? Ma chi le ha messe le marchette? A me. Credi a me, gli operai se la sono sempre passata meglio di noi poveri padroni. Niente cambiali, niente sequestri, niente ispezioni. Comodo, E poi se qualcuno non va ti piantano su anche uno sciopero, quelli lì. E io invece qui, dalla mattina alla sera, senza chiedere i contributi allo Stato. Ho fatto tutto da solo, io ho fatto, senza storie di cartellino da timbrare. Questa si chiama condivisione di un progetto a casa mia. Con la storia dei sindacati poi si è rovinato tutto il rapporto che ci avevamo noi con i nostri lavoratori. La testa di stupidate gli hanno riempito, che anche adesso i sindacalisti fanno la voce grossa per mettere in regola di qua, garantire di là, con tutte queste storie sulla sicurezza, i corsi e l'antinfortunistica. Ma sai quanti soldi spendo io in questa roba qua della sicurezza? Ma per cosa? Che se un operaio dovesse vestirsi come tutti quegli scafandri dell'infortunistica lì, ma come fanno a lavorare? E poi sono proprio loro, sai, gli operai, i primi a rifiutare. Si sentono ridicoli e hanno ragione. Ma scusa, ma quelli che fanno le leggi hanno mai messo piede in una fabbrica, in un cantiere? Cosa sanno di lavoro quelli che non hanno mai faticato un minuto in vita loro? E adesso che c'è la crisi, che ci dovrebbe aiutare a tirare avanti la baracca,
togliermi un po' di tutto questo peso fiscale, mi rompo le scatole con tutte le rogne dei controlli incrociati per vedere se io le pago, le tasse. Ma sai che quello che ha il capannone più in giù del mio lo hanno pedinato per vedere se viaggiava col SUV? Ma ti rendi conto? Ma dove siamo finiti qui? In Unione Sovietica? Pedinato, ti dico. Mica ha ucciso qualcuno, mica ha fatto il mostro degli asili, che anzi quelli li mollano il giorno dopo che li hanno presi. Ma uno sarà ben padrone di spendere quel cavolo di soldi che guadagna onestamente come ci pare e ci piace, o no? E poi se io mi comprassi un macchinone, magari facendo sacrifici tutto il resto, ma poveri noi, ma dove andiamo a finire? Sai cosa ti dico? Che tutte le volte che un professionista mi propone due conti, uno con la fattura e l'altro senza, ma per me quello lì è un benefattore, mica un ladro, come dicono loro. E io faccio lo stesso, sai? Chi è che diceva che pagare le tasse è bello? Uno di quei ministri del governo Prodi, o peggio ancora quello lì, quello con l'Oden, Ma la vada a pagare lui, le vada a pagare lui le tasse. E stiano un po' più attenti a chi mangia, a chi ruba, davvero, in questo paese. Sì, guarda, evasore totale, sì, evasore totale, mi piacerebbe essere. Ma poi ti additano come una bestia nera, lo senti tutto il disprezzo che c'è in quella frase, evasore totale, E dicono che sono ridicolo perché dichiaro meno di quello che prende in busto paga chi lavora qua da me. Ma è vero che ufficialmente io guadagno meno e loro mi parlano di lavoro nero, e allora? E anche se fosse? Andava bene o no agli operai che prendevano qualcosa di più?
La mancata accoglienza dell'altro è la grande patologia che ha prodotto i maggiori lutti nel corpo dell'umanità. Eppure è la relazione con gli altri, con i diversi, che ha generato in ogni civiltà i grandi processi di trasformazione e le migliori culture umane. Questo è indubbio. Viene in mente quanto scriveva Mark Bloch nell'Apologia della storia a proposito della vasta esperienza delle varietà umane e degli incontri che hanno tutto da guadagnare ad essere fraterni. Componiamo la parola solidarietà con dare il resto. Bene. Allora, amici miei, prima della guerra io stavo in Somalia, sì. Certo, la situazione non era facile, no. C'erano tanti problemi, c'era la povertà. Sono venuto via quando è scoppiata la guerra. Sono Joseph, un profugo di guerra, con tanti problemi di cui oggi si parla. Adesso sono 20 anni che sono in Italia, sono scappato via dal mio paese, dalla mia città con molta tristezza. Inoltre ho perso un fratello che è morto, è stato ucciso. Ancora oggi è dura pensare a questo. Mio fratello è morto un mese prima della mia partenza per l'Italia. Parte della mia famiglia, mia madre e mia sorella, sono ancora in Somalia. Un altro fratello è in Germania, mentre io ho ancora un cugino che si è trasferito in Francia. Prima della guerra abitavamo tutti nella stessa città, sì, era bello. Adesso siamo divisi, in paesi diversi, ci teniamo in contatto, ma insomma non è la stessa cosa. Imparare l'italiano è stato un po' difficile, ma io mi ci sono sforzato tanto perché ho sempre pensato che parlare la lingua un paese è molto importante e ti serve non solo per difenderti ma anche per capire che cosa sta accadendo. Quando sono andato via dalla Somalia io avevo 22 anni. L'Italia mi sembrava un mondo misterioso con grandi differenze, non avevo punti di riferimento, non conoscevo nessuno, dovevo iniziare tutto da capo. Prima di partire sapevo che in Italia la maggior parte della popolazione era cattolica. Non ho scelto la strada della religione, ma io ho scelto quella della democrazia. All'inizio chiedevo la carità davanti alle chiese, nei centri commerciali, per strada, ma molte persone che passano non ti guardano nemmeno. Nei posti dove andavo più spesso, con qualcuno ho fatto amicizia. Se uno mi riconosceva, magari si fermava a parlare. Un signore mi ha portato dei vestiti suoi, me li ha regalati. Altri vestiti me li hanno dati i volontari di un'associazione. Con i soldi delle elemosine potevo solo comprarmi qualcosa da mangiare e le sigarette, perché io fumo, sì. Ho passato i primi mesi in una baracca, sì, una baracca. Ogni tanto passava la polizia a fare i controlli. Forse era la gente che li chiamava. Normale. La prima città che ho visto era Bologna, dove sono stato qualche mese e poi sono venuto qui, in Friuli, perché c'era un mio amico. Lui era arrivato in Italia un po' prima di me e quindi mi ha aiutato per quel poco che ho potuto. Così quando sono arrivato a Udine c'era almeno una persona che conoscevo davvero. Il primo periodo è stato davvero brutto, mi sentivo straniero. Spesso mi capitava di sentirmi addosso gli occhi della gente, come se le persone guardassero me in maniera diversa. Ma penso che sia anche normale, considerata tutta la mia situazione di quel momento. Grazie ad un'associazione solidale ho trovato il lavoro che ancora oggi faccio. Sono dipendente di una ditta di pulizia, sì. È un lavoro che faccio volentieri, anche se agli italiani può sembrare strano. Spesso sento dire in televisione che gli italiani non vogliono fare questi lavori. In realtà alcuni miei colleghi sono italiani.
Tanti dicono che noi extracomunitari portiamo via il lavoro alle ragazze e ai ragazzi, ma questo non è vero. Quando ho lavorato mi sono sentito dire molte volte che io dovevo dare di più, perché venivo da fuori. Il primo periodo facevo le pulizie in giro, mi davano i soldi in nero, però io mi facevo dare quello che mi dovevano dare. Ho trovato lavoro, ho potuto mandare dei soldi in Somalia a mia madre, a mia sorella, anche ora li mando, ma pochi. Mia moglie è italiana, l'ho conosciuta un'estate alla festa dell'unità. Abbiamo 2 figli. I suoi genitori non hanno mai avuto niente in contrario che noi ci sposassimo. E tutto questo mi ha molto aiutato in tante cose. E io mi sento inserito in Italia. I miei figli vanno a scuola e a volte i loro insegnanti mi hanno chiesto di andare in classe per raccontare la mia esperienza, la guerra, l'essere andato via dal mio paese. Ho sempre accettato io questi inviti. È importante far conoscere le nostre storie ai ragazzi, perché oggi in Italia ci sono tanti stranieri, immigrati qua per motivi diversi, ed è molto importante capire come si possa convivere tutti insieme. A scuola si impara il rispetto. I bambini che subiscono discriminazione ed ingiustizie, quasi fossero persone di serie B, un domani potrebbero essere dei cattivi cittadini, e questo bisogna capirlo. Certamente so che la mia terra è la Somalia, ma la mia vita è qua. Guardiamoci in faccia, il mio futuro è qua. Giusto? In questi giorni ho pensato, cosa farei se avessi un po' più di soldi? Me ne tornerei in Somalia? Dico di sì per la mamma, ma io vorrei comunque stare qui. Mio fratello, quello che è in Germania, mi dice, vieni qui, dai, vieni qui, si sta meglio. Ma ormai che sono venuto qua, devo ricominciare tutto da capo. No, dicono che in Italia si sta bene, ed è effettivamente così. Anche se la burocrazia qua è veramente impossibile, io andrei via dall'Italia solo a causa di questo. Per il resto sono contento di stare qua. Io andrei via perché gli sprechi e le ingiustizie che ci sono enormi. Anche adesso altre persone del mio paese, e non solo, ma di diverse parti del mondo, Siria, Pakistan, Mali, Nigeria, Libia, arrivano in Italia. In tanti partono per fuggire alla violenza, provare a cercare un lavoro, una situazione migliore, e in tanti muoiono in mare, e non solo. Si parla di tragedia, si parla di emergenza, si dice che i profughi, gli stranieri costano. È vero che costano, ma a chi costano? Si proclama che il Friuli scoppia per la presenza di questi altri. Secondo me i giornali, la televisione creano una grande confusione ed intossicano un po' tutti anche sull'immigrazione, che non è vista mai nella maniera giusta, con delle prospettive che mi riguardano. La maggior parte degli immigrati come me ha rischiato e rischia la vita, e se lo fanno è per migliorare la propria condizione di vita e quelli come me, della loro famiglia, e perché bene o male noi dobbiamo convivere, non c'è soluzione, non c'è soluzione. Se vogliamo rispettare le persone, bisognerebbe evitare di dare astio, mentre sarebbe un dovere costruire la solidarietà.
paese nel quale viviamo è vecchio, anzi peggio, è invecchiato, ed è invecchiato male. Nel frattempo si è persa un'intera generazione, scomparsa nelle maglie della società che ha chiuso le porte alle nuove leve, costretti a soggiornare in un limbo sempre più dilatato nel tempo. I giovani preparati, capaci, non riescono ad inserirsi quasi mai, perché chi li precede raramente cede il suo posto. Mentre l'Europa e il mondo affidano sempre più frequentemente ai trentenni i posti di maggiore rilievo nella conduzione delle aziende, dei laboratori di ricerca, delle cattedre, delle più prestigiose università, in Italia sono costretti a scegliere lavori di ripiego, rinunciando ai loro sogni, o fuggono regalando ad altri paesi le loro conquiste, o rimangono qui, prigionieri di un triste e desolante isolar d'età. Questo che leggo ora è l'immaginario sfogo di una ragazza che si chiama Lorena, una giovane laureata costretta ad accontentarsi di un posto di cassiera in un supermercato. Mi chiamo Lorena, sì. Questa settimana ho portato a casa 150 euro e non va mica sempre così, Così bene, dico. Quindi a zero il contatore d'ansia, mi rollo l'ultima cartina di tabacco e no, rollare, devo stare attenta, devo ricordarmi di non tirare fuori il vocabolario forbito della brava cinesiale, devo ricordarmelo, stono un po' tra le altre ragazze del turno di cassa, quelle che come me fanno da supplenti alla domenica mattina qui al supermercato, tutte cassiere supplenti come me, che invece ho anche una laurea in tasca. Allora, scusa, lascia che ti faccio il riassunto. Diploma al classico, laurea magistrale in conservazione dei beni culturali, Erasmus all'Università di Regensburg, master sponsorizzato interamente dalla fondazione, dottorato in archeologia delle province romane e un casino di pubblicazioni, tesi compresa, con lode e complimenti della commissione. Io sognavo che in un paese come il nostro, che ha il petrolio della cultura, della bellezza, dell'arte, una che si laurea in un percorso come il mio, la vanno a cercare a casa per offrirgli un posto di lavoro. Sogni, appunto. Sì, perché al concorso di ricercatore è passato uno che veniva dalla Sapienza, un bambolotto del rettore, dicono, che aveva in tasca già tutte le tracce delle risposte, non più bravo di me, ma maschio, sì. E io, che di anni ne ho 30, mi sono sentita dire provi con le supplenze, ci provo. Pago anche i 3.000 euro di corso organizzato dalla regione per risolvere il problema dei precari, tutto regolare, che senza quel diploma non puoi sperare nemmeno di entrare in una scuola, non dico di andarci a insegnare, nemmeno un'ora in cattedra ho fatto, 3 graduatorie e tra graduatorie, riforme, precari incazzati, prima fascia, seconda fascia, riforme continue, una peggiore dell'altra. E qui sono qui adesso, Lorena alla cassa 2, mi chiamano Lorena alla cassa 2. Ogni domenica mattina, e cerco sempre di essere carina, nonostante tutto quello che mi frulla per la testa. No, viviamo in un paese invecchiato, ecco la verità, è invecchiato male. Ho maturato la consapevolezza che ciascuno stia occupando abusivamente la mia età, il mio tempo. Alle volte mi sveglio di notte con un urlo trattenuto che mi resta smorzato in gola, come se fossi in preda ad un incubo dal quale non mi riesco a svegliare, e poi mi accorgo che l'incubo è questa fetenzia di vita che devo recitare in una parte che non era mia, per la quale non mi sono preparata io, Lorena, alla cassa 2, e sento che le occasioni passano veloci,
nella mia scatola di vetro, la piccola prigione in cui mi pare di soffocare ogni giorno un po' di più, non le potrò mai afferrare questa opportunità. In quanto donna mi pare di avvertire il ticchettio dell'orologio biologico che mi batte dentro un utero costretto a restare vuoto. E chi lo mette al mondo? Un figlio in queste condizioni. Come pensare di farmi una famiglia, di progettare una vita? Le mie compagne fingono di farsi meno problemi, continuano ad andare in discoteca, cambiano un compagno ogni 15 giorni o cambiano l'arredo dei tappetini del bagno. Ma io non credo che siano felici. Ognuno di loro aveva un sogno. A ognuno di loro è stato rubato questo sogno. Io ho sempre avuto un grande rispetto per i vecchi, ho imparato ad amare Omero nella biblioteca del mio nonno, professore di liceo, figlio di un partigiano che ha combattuto anche per il mio diritto di lavorare. Lo dice la Costituzione, no? Anzi, mi sembra proprio che cominci così. Se ci penso mi commuovo. 2 generazioni deluse, la mia e la sua. Deluse di come è andata, deluse per come invece avrebbe potuto essere. Nel mezzo quelli come mio padre, l'assessore regionale, professore, l'uomo dalle visioni concrete, favorito in tutto, specie dalle solidarietà del partito, cresciuto nella retorica del diritto, senza mai aver davvero pensato all'etica del dovere, in un paese in cui tutto sembrava più facile, scontato. Ogni opportunità era lì a portata di mano, bastava crederci, darsi da fare. Già, lui la sua bella carriera l'ha fatta, lui. Così tanto importante, quella carriera che veniva sempre prima di tutto il resto. Prima dei compleanni, dei saggi di danza, delle feste di diploma. Il giorno in cui mi sono laureata ero in riunione, come sempre. Si trattava di cose troppo urgenti, troppo importanti, irrimandabili, e per condimento ci sbobinava ogni volta la solita manfrina, dura da digerire, che tutto quello che faceva era per noi, per il nostro bene, sì. E quanti sacrifici per la sua famiglia, perché pensava al nostro futuro, lui. E intanto io e mia sorella siamo cresciuti da orfane, senza esserlo davvero. Ecco, qui sta il punto. Questo sta il taglio tra la generazione passata e la nostra. La mia è una generazione di orfani, costretta a vivere al margine, perché il monumento funebre dei padri, dei nonni, dei bisnonni è sempre lì, come un imponente dente marcio che ci appesta l'alito del domani. Finché non ve ne andrete tutti, cari papà, non ci permetterete mai di provare, di crescere, di vivere la nostra chance, il nostro giro di giostra, condannandoci per sempre a questo insopportabile vostro vizio del isolar di età. Quella qua, scusa.
Storie ideali, abbiamo raccontato 4 storie che parlano di solidarietà data e ricevuta, della solidarietà che dovrebbe essere praticata nei tempi difficili. Se non si sostiene con forza il principio di solidarietà, tutte le nostre difficoltà si esasperano, sia nel terreno personale che su quello sociale. Se la solidarietà viene accantonata, vengono meno le condizioni minime della democrazia, cioè il riconoscimento reciproco e la pace sociale. Le 4 storie ascoltate dicono che la solidarietà non può essere un semplice stare accanto ad altri individui, ma il riconoscersi, lo scoprirsi responsabili da parte di tutti e insieme a tutti. Nel corso di Festival di quest'anno è stato sottolineato come il valore della solidarietà sia il principio che percorre tutta la nostra Costituzione, al quale si riferiscono molti degli articoli, nei quali però non è presentato solo dal versante dei diritti, ma anche da quello dei doveri, a cui tutti devono contribuire, ciascuno per la sua parte. L'attuazione della solidarietà e il suo agire non è un processo facile. Infatti nelle situazioni di difficoltà le diseguaglianze crescono ed insieme ad esse crescono la difficoltà di essere solidari. Un secolo fa circa Pareto ricordava che la solidarietà è sempre ottima per ricevere, non è mai buona per dare. L'operaio che guadagna 10 lire al giorno stima che in nome della solidarietà il ricco a lui deve far parte delle sue sostanze, ma troverebbe ridicolo che a lui si chiedesse, in nome di quella stessa solidarietà, di far parte del suo guadagno a chi ha il salario di 1 lira o poco più al giorno. La solidarietà è un'utopia, allora? Il consapevole esercizio dei diritti, ma anche l'assunzione di una comune responsabilità di doveri. Montesquieu diceva che abbiamo bisogno di istituzioni, non di promesse né di carità. Ancora oggi devono essere chiamate in causa le istituzioni tutte per sollecitarle a difendere i diritti fondamentali di tutti e a credere nei doveri della coesione sociale, così necessarie in un'età come la nostra di crisi. La solidarietà deve essere un'utopia profondamente piantata nella realtà. Deve essere una prospettiva che colga le differenze concrete e persegua l'eguaglianza, unendo giustizia e cura a responsabilità, diritti e doveri. Solidarietà, sì. Solidarietà. Quante volte la parola stasera è stata scomposta e ricomposta, ma il nostro tempo non deve avere dubbi, non può perdere la speranza della solidarietà. Perché, come ha scritto il premio Nobel per la pace del 1980 l'argentino Adolfo Pérez Esquivel,
la grande ricchezza dell'umanità sta nella solidarietà. Ecco, prima di lasciarvi, io vorrei darvi un contributo personale. I testi che ho letto sono testi preparati da altri, che condivido, ma vorrei ricordarvi che sono anche un attore e che mi esprimo spesso attraverso le parole di poeti molto più grandi di noi, che hanno saputo cogliere, come tante parole non riescono, il senso, il tema di questa sera, della solidarietà. E quindi vi leggerò una poesia scritta da Victor Hugo e tradotta da Giovanni Pascoli, che si chiama Il Rospo. Era un tramonto dopo il temporale. C'era a ponente un cumulo di cirri color di rosa. Presso la rotaia d'un'erbosa viottola, sull'orlo d'una pozza, era un rospo. Egli guardava il cielo intenerito dalla pioggia e le foglie tinte di porpora e le pozze annucolate come madreperla. Nel dì che si velava anche il fringuello velava il canto, e dopo il bombir lungo del giorno nero, pace era nel cielo e nella terra. Un uomo che passava vide la schifa bestia e con un forte brivido la calcò col suo calcagno. Era un prete e leggeva in un suo libro. Venne una donna con un fiore al busto e in un occhio le cacciò l'ombrella. Vecchio era il prete e bella era la donna. 4 ragazzi vennero, sereni, allegri, biondi, ognuno aveva una madre, a scuola andava ognuno. Ah! La bestiaccia, dissero. Il rospo andava saltelloni per la scabra viottola cercando la notte e l'ombra. Ed ecco i 4 bimbi con una brocca a pungerlo, a picchiarlo, a straziarlo. Sotto i colpi il rospo schiumava e i bimbi, ah, com'è cattivo! L'occhio strappato ed una zampa cionca, cincistiato, slogato, insanguinato. Non era morto e gli volevano i bimbi gettare un laccio, ma scivolò via arrancando. Incontrò la carreggiata, vi si rannicchiò fra l'erba verde e il fango, ed i fanciulli in estasi e in furore s'erano certo divertiti un mondo. Guarda, Piero, Di, Carlo, Ugo, Taretta, prendiamo per finirlo ora un pietrone. E rosso in viso empivano di strilli la dolce sera. Intanto uno rivenne con una grossa lastra. Ecco, ho trovato. A stento la reggea con le 2 mani piccole e si aiutava coi ginocchi. Ecco. E ristette sopra il rospo e gli altri a bocca aperta senza battere ciglio stavano intorno con lui.
con la gioia in cuore, e quello alzò la lastra, 1, 2, quando videro un carro che veniva tirato là da un asino vecchio, zoppo, stanco, con gli ossi fuori e la pelle rotta. Il parroccio veniva cigolando nei solchi delle rote, trascinato dalla povera bestia. Essa, il parroccio, tirava e aveva 2 cestoni, indosso la stalla. Dopo un giorno di fatica era arcollungi, il parrocciaio urlava e segnava ciascun arritto un colpo. Il solco delle rote era profondo, pieno di melma, e così stretto e duro che ogni giro di rota era uno strappo. L'asino avanzava rantolando tra una nuvola d'urla e di percosse. La strada era in pendio, tutto il gran carro passava sopra il ciuco e lo spingeva, e i fanciulli videro e gridando al loro compagno: fermo, fermo con la pietra, dissero, il carro passerà sul rospo, c'è più gusto. Così. Dunque, in attesa, sgranavano gli allegri occhi i fanciulli. Ecco, scendendo per la careggiata dove il mostro attendeva ad essere infranto, l'asino vide il rospo e tristo, curvo, sopra un più tristo straccio, rotto, morto, sembrò del piutarro, con la testa bassa, il fossato, il dannato, il torturato. Oh! Gli fece grazia, le sue forze spente raccolse e, irrigidendo aspre le corde sugli spellati muscoli, danzando il grave basto e resistendo ai colpi del parrocciaio, trasse con un secco scricchiolio fuori e deviò la ruota, lasciando vivo dietro di lui quel gramo. Poi riprese la via sotto il randello. Allora, nel cielo azzurro, dove un astro già pullulava, intesero i fanciulli uno che disse: siate buoni, o figli.